Musica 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 Brava Musica Musica tira vita bravo hai lavorato il mio chilo numero 8 domani ce la fai alle 9 hai capito dove sei io andare? dove è grande scusate? dai città la tua era da raffa ma raffa non c'ha fatto ma che era questa cosa qua non c'è non c'è non c'è non c'è bravo Nello non c'è ecco e lui ne arriva indossi non ci piaccio ma che punto fai ma io questo l'ho preso in tempo invece questo gol l'ho preso in tempo questo gol grande nick che squadra scandalo grazie